È chiaro, la zona montana evidentemente non si può paragonare alla zona di pianura, quindi i problemi sono diversi, le difficoltà sono maggiori e da questo punto di vista la giunta regionale, il consiglio regionale ha preso in considerazione questi aspetti. Abbiamo fatto una legge, la famosa legge 30, dove abbiamo stanziato 9 milioni di euro per 3 anni in conto capitale, che permette a questi comuni di realizzare alcuni progetti relativi al loro territorio, con un contributo significativo da parte della regione, che in questo momento con lo slittamento della graduatoria va sui 135 mila euro per ogni comune. Ecco, questo è un successivo passaggio, perché con il primo passaggio abbiamo finanziato i primi 48 comuni in lista, dandogli 200 mila euro, e il secondo passaggio, che abbiamo un slittamento della graduatoria, abbiamo portati a 135, finanziando 65 comuni, quindi è stata allargata la maglia. Ecco, credo che questo sia un aspetto importante che la Regione sta portando avanti in questi 2 anni. C'è poi il problema delle comunità montane, che sono state ridotte da 19 a 11, che in questo momento questi 11 hanno alcuni problemi di redigere per redigere il bilancio di previsione, che deve essere fatto entro il 31 maggio. Io proprio in questo momento sono appena uscito dalla Giunta, ne ho parlato in Giunta e martedì prossimo valuteremo più attentamente la cosa e prenderemo una decisione in questo senso.